Insomma, sono rientrato in comune, mi hanno spostato dall'ufficio multe e mi hanno messo nell'ufficio progetti strategici. Primo lavoro, mi convoca il mio capo e mi fa Falcone, devi risolvere il problema dei gabbiani reali a Venezia. Lo conosci? Faccio sì, guarda capo, lo conosco perché so che dopo che abbiamo messo la raccolta porta a porta dell'immondizia, i gabbiani non hanno più trovato da mangiare e quindi si sono messi ad attaccare i turisti e a rubare il cibo direttamente dalle mani. Ecco, bravo, sono contento che tu conosca il problema perché devi risolverlo, grazie mille, buona giornata. E a quel punto mi sono ritrovato nella situazione molto spiacevole quando un tuo superiore fa una battuta brutta. E lui mi ha guardato e mi ha detto, beh, d'altronde contro i gabbiani, giusto Falcone potevamo mettere. È rimasto un po'... Esco, comincio a ragionare come risolvere il problema del gabbiano reale a Venezia. E il primo pensiero che ho fatto, beh, anche negli aeroporti c'è il problema degli uccelli che entrano nei reattori. Cosa fanno negli aeroporti? Chiamano il falconiere. Quindi mi metto la mia bella giacchettina di celio, pieno di me, vado dal responsabile dell'ufficio ambiente e dico, guarda, dobbiamo chiamare un falconiere, così viene col falco e manda via i gabbiani. Fa, non puoi. Faccio, perché non posso? Perché il falconiere l'abbiamo già chiamato 2 anni fa, è venuto una volta, è andata bene, la seconda volta 2 gabbiani hanno preso il falco e gliel'hanno ucciso, si è arrabbiato, non viene più. Faccio, come non viene più? Dice che l'unica bestia che può andare addosso al gabbiano è un gufo reale, che è una bestia alta così. L'unico problema è che il gufo reale riesce a portare via anche cani, gatti e bambini fino ai 4 anni, 7 se asiatici. Capisci che se un gufo pagato dal comune si porta via un giapponese può essere spiacevole. E quella era la mia unica soluzione. Quindi mi sono trovato un attimino spiazzato in questa riunione e ho incominciato a sparare soluzioni a caso. Cioè, possiamo ucciderli come abbiamo fatto coi piccioni. Fai no, non puoi, perché il piccione era un animale urbano malato e avevamo un parere che ci dava l'ok. Mentre il gabbiano è un animale selvatico, sano, quindi non puoi ucciderlo. E faccio, ma una domanda, una curiosità, ma i piccioni, com'è che li uccidevate? È facilissimo, buttavi un po' di grano per terra a San Marco. Arrivavano in 50, buttavi una rete, li tiravi su e poi li ammazzavi. Sì, ma come? Camera a gas, old school. Come camera a gas? Ma abbiamo una camera a gas, non mi ha risposto sul fatto dove fosse questa camera a gas. E mi fa, guarda che i gabbiani sono bestie serie, non è che li puoi fregare così. I gabbiani sono bastardi per davvero. C'è anche la pagina Facebook, è vera sta roba. Se i gabbiani avessero le mani farebbero solamente saluti romani. Vattela a vedere. Sono andata a vedere questa pagina e vedi video di gabbiani che rubano la GoPro. C'è una GoPro messa per terra, arriva il gabbiano e se la porta via. Oppure gli articoli di giornale e tu scrolli e c'è Roma, gabbiani entrano in casa di anziana signora, devastato tutto. Tutto vero. Genova, gabbiano sulla sopraelevata, traffico bloccato, città in scacco. Un gabbiano. A un certo punto, un po' stufato da sta cosa, comincia a dire, mettiamo sterilizzante nel cibo, gli diamo un po' di mangime sterilizzato, passa un po' di tempo, ma poi la risolviamo. Fai no, non puoi, perché poi il gabbiano caga in acqua e sterilizza anche il pesce. E faccio, sì, io avrei studiato come avvocato, però... Qual è la soluzione? Devi parlare con Palumbo. Che cazzo è Palumbo? Il biologo del comune. Ma abbiamo un biologo in comune? Sì, vai nel suo ufficio. E dov'è? Vicino alla camera a gas. Vicino alla camera. Vado da Palumbo, entro, lui già sapeva tutto, neanche ciao. Falcone, non devi sottovalutare i gabbiani, capito? Parlava come Quint, il cacciatore professionista di squali nello Squalo 1, quando parla dell'affondamento dell'Indianapolis, che tutti quanti i soldati sono stati mangiati da squali, con lo stesso tono. Non so se avete visto il monologo. Falcone, non devi sottovalutare i gabbiani, quelli sono macchine da guerra, quelli mangiano tutto, se non trovano pesce mangiano ratti, mangiano rondini, ti mangiano anche a te, hai capito? Ti staccano gli occhi, te li mettono dentro il taschino di quella giacchettina di merda che hai capito Falcone, non li devi sottovalutare i gabbiani. E faccio, ma infatti, buongiorno. E tutto questo succedeva alle 9 di mattina di un martedì all'interno di un ufficio comunale. Lui dice, nell'ufficio comunale ci si annoia? No, non ci si annoia, ve lo posso garantire. E incominciamo a ragionare delle soluzioni. Faccio, guarda Palumbo, io mi sono accorto che con la pennetta laser, se gli do addosso al gatto, lui piglia paura e scappa via. Potremmo fare lo stesso? Bravo Falcone, ho pensato la stessa cosa.
Io ne ho uno che abita nel camino sopra casa mia, ci ho provato la mattina con la pennetta laser, lo puntavo nell'occhio, faceva così, mica andava via. Non la risolvi mica, Falcone, non la risolvi, hai capito? Non li sottovalutare, non li sottovalutare.